5 20 e destra non è più corta è più corta 40 sacrificati in destra 3 più in sinistra 3 meno per sinistra 3 in destra 5 più per sinistra 5 più corta no in destra 5 più per destra 3 poco tieni poco in sinistra 4 meno no per sinistra 5 no chiude subito 3 20 cartello per destra 5 lunga chiude 3 più corta rosso in sinistra 3 3 in destra 5 doppia tieni in sinistra 3 più corta per destra 5 meno lunga 20 e destra sinistra 5 più per destra sinistra 5 più per sinistra 5 no 30 e destra 4 corta per sinistra 5 20 e sinistra 4 più corta no per sinistra 5 tieni sacrifica poco in destra 3 gira poco in destra 3 gira poco 20 e sinistra 5 meno per destra 3 più corta doppia in sinistra 5 chiude meno doppia 50 e destra 5 corta per stacca bivio sinistra 3 per destra 5 in sinistra 5 no per destra 3 corta no per no sinistra 4 più 50 sinistra 5 in destra 4 più corta 4 più corta continua 5 il sacrifica poco sinistra 5 in destra 4 corta in sinistra 4 no e sinistra 5 più 200 e sinistra 5 no 50 e destra 3 più corta 3 più corta per sinistra 5 meno 100 destri e destra 5 più per destra 4 meno corta 150 1 sotto e sinistra 4 meno no corta 4 meno no per sinistra 5 doppia in no destra 4 più corta per destra 3 e destra 3 50 sinistra 5 e destra 5 per sinistra 5 destra 5 meno tieni sacrifica poco in sinistra 4 più in destra 5 corta in no sinistra 5 30 e sacrifica destra 3 corta in sinistra 3 per destra 3 più lascia giù e tieni in sinistra 3 per destra 4 più corta in destra 5 subito sinistra 3 corta per destra 5 lascia per destra 3 per ritarda poco sinistra 3 meno poco sinistra 3 meno in destra 5 più lascia per sinistra 5 meno no poco lunga per ritarda poco destra 4 chiude 30 e destra 4 doppia per sinistra 5 più 200 e sinistra 3 più per destra 4 in sinistra 3 più corta sacrifica poco e destra 3 tieni in sinistra 3 più in destra 5 lascia per sinistra 3 più sinistra 3 più per destra sinistra 4 in ganna per destra 5 più lunga per sinistra 5 no 80 e sciganna entrata destra per destra 2 più corta 2 più corta e sinistra 5 tieni in acqua per destra 3 in sinistra 5 e ritarda poco destra 5 meno tieni in sinistra 5 meno corta in sinistra 3 più 80 e destra 5 meno destra 5 meno per ritarda poco sinistra 3 più corta 50 e ritarda no destra 3 per sinistra 5 tieni destra 3 più 5 tieni in destra 3 più in sinistra 5 chiude 3 tieni attenzione acqua chiude 3 in destra 3 più no acqua in sinistra 4 meno per sacrifica destra e sinistra 3 più no sinistra 3 più no in destra 5 lascia corta 30 e destra 3 in sinistra 3 più per destra sinistra 3 più corta in destra 4 meno no per sinistra destra 5 tieni no in sinistra 3 corta in destra 5 no subito sinistra 3 più corta in ritarda poco destra 4 meno tieni in sinistra 3 più corta in destra sinistra 5 più per sinistra 5 sacrifica poco in destra 5 meno per destra sinistra 5 tieni e stacca destra 3 corta per sinistra 5 tieni in destra 4 meno in sinistra 5 lascia per sinistra 4 più 80 e destra 3 destra 3 in sinistra 5 subito destra 4 tieni 5 subito destra 4 tieni sinistra 3 più poco lunga in ritarda poco destra 4 tieni in sinistra 4 in destra 5 in acqua sinistra 3 più corta e destra 3 più tieni in sinistra 3 in destra sinistra 5 in destra 4 tieni poco in sinistra 5 Per sinistra 5 più, 150 Dopo Bivio, destra 5 più, poco lunga 2 sotto, 5 poco lunga Per sinistra 4 meno, lascia Per destra 4, no In sinistra 5 più In destra 5 più, corta 50 E tieni sinistra e destra 4 meno, no In sinistra 4 meno 20, sinistra 3, corta Sinistra 3, corta 200 In destra 3, sporchetta Sinistra 3, sporchetta Per antici per sinistra 5 più, tieni In destra 3 più, corta, no Per sinistra 5 lunga, giù di poco 5 lunga, giù di poco Per sinistra 5 più, tieni E sacrifica destra 4 In sinistra 3, corta Per destra 3 meno In sinistra 5 più, lascia 50 In sinistra 3 più, tieni In destra 2, giù di poco Per sinistra 4 più, in destra 2 più Per sinistra 5, 20 In anticipa sinistra 5 meno, doppia Meno la seconda, in destra 4 meno Meno la seconda, in destra 4 meno In sinistra 3, poco lunga In destra 2 più, in sinistra 3, tieni In destra 3 Per anticipa sinistra 5, 10 In sinistra 3 meno, in bivio sporca In destra 5, no destra 3 No destra 3 In sinistra 3, corta Per destra 5 In sinistra 5, giù di 4 meno Per sinistra 5, 30 E sinistra 3, corta Sinistra 3, corta Per destra 2, no Per sinistra 5 meno, corta 5 meno, per intanto poco Sinistra 3 più, tieni poco lunga In destra 2 Per sinistra 3 meno, corta 3 meno Per sinistra 5, 30 E destra 3, lascia In sinistra 5 più, no 20 E destra 3 In sinistra 5 In destra 5, lunga No Per sinistra 3 più, corta Poco tieni In destra 2 Per sinistra 4, chiude 3 Attenzione 4, chiude 3 In destra 4 In sinistra 5, corta In destra 5 più, corta Per destra 4 più, no In sinistra 5, tieni In destra 4, no Tieni e stacca sinistra 3 più, corta In destra 5 più, no In destra 5 più, no 30 e sinistra 3 più, corta Per sinistra 5, 20 E non ritardo alla sinistra 3 E non destra 3 più, no E non destra 3 più, corta No destra 3 più, corta E destra 3 più, corta In sinistra 5, tieni in destra 3 Destra 3 In anticipa sinistra 5 più, 20 Sinistra 4 meno, corta 50 e sinistra 5 più, 10 E stacca sinistra 3, sacrifiche Tornante destro, no 30 Sinistra 5 più, 40 E non sinistra 4, corta Per ritardo a poco Destra 3, tieni In tornante sinistro Continua 5 più Per sinistra 5 più, 30 E sacrifiche Stacca sinistra 3 più, tieni In tornante destro, no 30 Per sinistra 5 più, 20 E stacca destra 4 meno In sinistra 5 In destra 5, giude 3 meno Vedi rosso E stacca tornante sinistro Per sinistra 5 Per sinistra 4, 100 E stacca sinistro E stacca sinistra Scivola attenzione E staccate destra 3 Gira poco Scivola 3, gira poco Per tieni sinistra 3 più gli stacca tornante destro per sinistra 2 più per destra 5 più in sinistra 5, 20 mossi e tornante sinistro e sinistra destra 5 meno e sacrifica sinistra 4 più sacrifica destra 3 tieni in sinistra 4 meno corta in sinistra 4 più in sinistra 5 meno subito sinistra 2 più corta 20 e destra 2 più sinistra 2 più sacrifica destra 4 tieni in sinistra 3 20 e sacrifica molto sinistra 5 e destra 4 meno in sinistra 5 in destra 5 tieni sacrifica e stacca sinistra 2 corta per sinistra 3 meno no corta 10 in data inizia sinistra 4 chiude 3 chiude 3 per sinistra 5 30 e destra 4 in sacrifica sinistra 5 e destra 3 più destra 3 più in sinistra destra 4 meno no fuori 20 e destra 3 no in sinistra 5 meno per destra 5 20 e sinistra 2 meno 2 meno per destra 5 per sinistra 3 più corta 3 più corta 20 e destra 2 destra 2 per destra 5 lunga in sinistra 2 più corta 5 lunga in sinistra 2 più corta per destra 5 chiude 4 tieni sacrifica poco in sinistra 3 più corta per sinistra 5 tieni e stacca a destra 2 più per sinistra 3 corta 3 corta 20 destri e sinistra 4 più corta continua 5 tieni in sinistra 3 meno in sinistra 3 meno tieni in sinistra 4 meno tieni in sinistra 3 corta in sinistra 5 più per destra 3 meno tieni in sinistra 2 più sinistra 3 più tieni in sinistra 3 più in sinistra 5 meno per destra 5 sacrifica in sinistra 4 più corta in sinistra 5 sacrifica in sinistra 4 più corta per destra 4 più no 30 sinistra 3 corta sinistra 3 corta per sinistra 3 più in destra 5 meno e sacrifica destra 5 tiene in sinistra 3 più per destra 5 lascia doppia più la seconda e stacca sinistra 4 meno corta attenzione 4 meno corta in destra 5 e sinistra 3 in destra 4 corta per destra 5 per sinistra 3 corta per destra 5 in sinistra 4 corta doppia sacrifica la seconda in destra 4 più per sinistra 4 in destra 5 più 20 e sinistra 3 più corta 3 più corta per sinistra 5 tiene in destra 4 meno tiene 4 meno tiene sinistra 3